Perché spesso accade che i byte inizialmente funzionano e poi nel breve non hanno più effetto benefico e addirittura alle volte peggiorano il quadro generale, tanto che il paziente spesso riferisce: inizialmente mi ha dato sollievo, ma ora non più, e addirittura preferisco non indossarlo. Questa è una domanda pertinentissima, credo fatta da un collega esperto, perché è quello che non dico notiamo rutinariamente, ma può accadere. Cioè, il byte è una stampella provvisoria. Nel momento in cui il carico intanto va utilizzato solamente in pazienti selezionati. Se c'è qualche collega che mi ascolta, retrodiscite, ok? Del paziente con capsulite o versamento nel comparto antero-superiore, il byte spesso dà più fastidio che aiuto. Ma una volta spostato il carico sull'ATM, perché qualunque byte lo fa, cioè la rotazione pura del condilo non esiste, quindi basta 2 mm di spessore per spostare il condilo leggermente più avanti lungo l'eminenza, quindi allontanarlo dalla zona infiammata se di retrodiscite si tratta. Una volta ottenuto questo e dato al paziente qualche consiglio comportamentale appunto per rilassare la muscolatura durante il giorno, i sintomi scompaiono, il paziente deve stare senza byte e usarlo solamente al bisogno. Quindi molto spesso i pazienti ci raccontano proprio questo, cioè io sto bene, non ho più bisogno di camminare con le stampelle o di mettermi il tutore al ginocchio. Allora, quando è utile un byte come ausilio temporaneo per risolvere una fase acuta di dolore e o limitazione funzionale, cerchiamo di essere il più accurati possibile nel regolarlo occlusalmente alla poltrona, utilizzando tutto ciò che oggi ci mette a disposizione la tecnologia, compreso l'MG Chairside, che ci guida nello stabilire la dimensione verticale e i, fra virgolette, corretti contatti dentari sul byte. È però vero che la regolazione perfetta sulla poltrona del dentista è stata eseguita con una postura del capo specifica, ma che non è sicuramente quella che il paziente assumerà nel sonno. Pertanto il contatto occlusale sul byte non sarà quello previsto alla poltrona. Come va fatta quindi la regolazione? Questa domanda contiene già la risposta e in parte ho accennato qualche dettaglio già prima, cioè il byte deve avere semplicemente assenza di interazione negativa col sistema stomatogniatico, quindi dobbiamo semplicemente assicurarci che in condizioni di chiusura mandibolare standard ci siano più contatti possibili e che le superfici siano il più piatte e meno interferenti possibile. Perché? Perché se noi perdiamo mezz'ora a calibrare il byte in poltrona, intanto con gli strumenti tecnologici a disposizione non abbiamo nessunissimo vantaggio rispetto al farlo manualmente. Dopodiché qualcuno mi dovrebbe spiegare a cosa serve farlo se poi il nostro paziente magari ci racconta che ha dormito a pancia in giù o con il volto nell'incavo del gomito o su un fianco e via discorrendo, perché sai, l'onere della prova è a carico di chi complica le cose, ok? Quando ci sono delle linee guida semplici, perché complicare vuol dire più tempo, più fatica, più denaro per noi e per i pazienti, ok? E quindi la calibrazione deve essere fatta in modo molto semplice, cioè, e dicevo, il secondo effetto collaterale è che se i pazienti stessi ci vedono dedicare un sacco di tempo al contatto iperfine, pensano che questo sia importante, quindi si sensibilizzano sull'organo masticatorio, che è tutto ciò che noi non vogliamo, serrano di più in sostanza, ok? Perché credono di doverci dare delle informazioni. Quale relazione c'è tra le problematiche ATM e nevralgia del trigemino? Sono due patologie distinte. Intanto le problematiche ATM stesse andrebbero, come dire, classificate, no, per sottocategoria. È ovvio che se un paziente ha una nevralgia del trigemino, che è una condizione neurologica ben definita e di diagnosi relativamente facile per un esperto, questa è una delle condizioni forse clinicamente più stressanti che esistano, quindi è anche possibile che i pazienti siano poi portati, no, a serrare in maniera reattiva e quindi ad avere dolori secondari di origine muscoloscheletrica.
Cosa ne pensi nel caso di serramento diurno di trattamento con tossina botulinica volta alla riduzione della intensità del carico del muscolo massetere? Ma allora, bella domanda. Dal punto di vista concettuale, questo potrebbe avere, anzi ha un senso. Dal punto di vista pratico, io direi di distinguere alcuni step di intervento, nel senso che innanzitutto se il paziente è asintomatico lo si lascia stare a meno che non ci sia un'ipertrofia dei masseteri antiestetica, quindi una richiesta specifica da parte del paziente. Dopodiché, se il paziente ha dei sintomi, il primo approccio è sempre comportamentale. Oggi abbiamo una app che ci sta dando delle soddisfazioni incredibili. Io la uso a scopo sia clinico, ma soprattutto per generare poi spunti in ambito di ricerca. I pazienti educati, che quindi acquisiscono consapevolezza e poi hanno un'azione di biofeedback attraverso l'utilizzo dell'app, alla fine della fiera spesso non hanno bisogno di nient'altro. Okay? Quindi poi da lì, se ci sono i pazienti che restano con dei sintomi, si ragiona se bite, tossina, insomma tutto sempre demandato a ragionamenti dopo diagnosi differenziata. La prossima domanda è questa: quali indicazioni dare al radiologo per l'esecuzione della RMN? Allora, al radiologo io suggerirei sempre di dare un'ipotesi diagnostica che, a meno che non abbiate dei casi particolari, a mio parere dovrebbe essere sempre incentrata sul evidenziare la presenza di liquido infiammatorio. Perché dico questo? Perché la risonanza magnetica va eseguita con due diverse pesature, la pesatura T1 e la pesatura T2, e molto spesso, siccome è un esame molto lungo, la T2, francamente T2 con parametratura T2 pura, non viene eseguita se voi non ne fate richiesta specifica, capito? Quindi io suggerirei sempre di chiedere risonanza magnetica eseguita in bocca chiusa, bocca aperta, con pesatura T1 e T2 per ricerca, presenza di impegno flogistico, insomma, o trovate poi voi le parole. Perché altrimenti vi trovate una risonanza incentrata sull'analisi della posizione del menisco articolare, che dal punto di vista diagnostico spesso ha zero valore. Grazie. La prossima domanda è questa: mi può indicare meglio quali sono le indicazioni alla chirurgia maggiore, quindi oltre all'artrocentesi a livello delle ATM? Sì, come dicevo prima, c'è un po' la tendenza a credere che la chirurgia sia l'ultima spiaggia, no? Cioè il paziente che ha dolore e dolore che non passa viene operato, e questo tra l'altro mette anche in difficoltà i chirurghi, perché ci sono problemi di diagnosi differenziale all'inizio, magari a volte, per amor del cielo, anche il bisturi facile, però in linea di massima anche aspettative irrealistiche da parte dei pazienti. Il dolore, a mio parere, raramente può essere un'indicazione alla chirurgia, a meno che non ci troviamo di fronte a una artrite mutilante molto severa, quindi il paziente che ha dolore ma anche necessità di ripristinare i capi articolari per poter poi lavorare magari sull'occlusione che si è modificata secondariamente all'artrite. Le indicazioni primarie sono traumi, tumori, anchilosi, condromatosi sinoviale, okay? Quindi cose che hanno poco di odontoiatrico. Quale classificazione consiglia di utilizzare per i disordini temporomandibolari? Come definisce lei i disordini temporomandibolari? Una patologia muscoloscheletrica, presumo? Lei pensa che la figura del chirurgo maxillofacciale sia utile nel trattamento della patologia articolare? 3 domande in una. Allora, i disordini temporomandibolari non è come li definisco io, sono un gruppo di condizioni muscoloscheletriche, che sono le mioartropatie del sistema stomatognatrico. La classificazione scientifica più utilizzata sono i Diagnostic Criteria for Temporomandibular Disorders e anche la International Classification of Facial Pain, ma a mio parere hanno poca utilità clinica. A me piace molto, stiamo lavorando su
su aspetti di miglioramento classificativo. A me piace molto fare riferimento alla classificazione che trovate nel libro di Jeff Hawkeson sui dolori orofaciali, cioè la Bell's il libro si intitola Bell's Orofacial Pains, e su varie pubblicazioni di Jeff Hawkeson c'è una concettualizzazione tra le varie cause di dolore che a mio parere è clinicamente molto utile. Terzo punto della domanda triplice, ovviamente il chirurgo ha un ruolo nella gestione delle patologie articolari per i motivi che ho detto prima, non per riposizionare il menisco, cioè nessuno lo fa in ortopedia, ma per aprire una bocca che è anchilotica, per rimuovere un tumore, per sostituire protesicamente un'articolazione mutilata dall'artrite, il chirurgo ha un ruolo fondamentale. Quali criteri prende in considerazione nella scelta del tipo di bite? Svincolo, riposizionamento mandibolare, oppure consiglia un'unica tipologia di bite? Allora, il bite, come ho detto prima, è una stampella, quindi a livello di esperti, quindi sto parlando di punti chiave, lo avete anche letto, e quindi qui si torna al discorso di non leggere o non ascoltare neanche quello che ho detto 10 minuti fa. A livello di esperti nessuno più usa il bite di riposizionamento mandibolare, non c'è un altro modo più educato di dire che questa cosa non si deve fare. La mandibola non deve essere riposizionata, i pazienti non hanno dolore perché la mandibola è posizionata male, ok? Quindi questi sono concetti di 40 anni fa, e lo avete appena visto nell'esposizione dei punti chiave. Per cui se qualcuno usa un bite di riposizionamento dovrebbe, secondo codice deontologico, dire io lo uso e informo il paziente che non dovrei usarlo. Forse io vivo in un mondo di balocchi, ma di fatto questo dovrebbe essere. Perché non sta scritto in nessuna pubblicazione consensus che questo abbia un'efficacia superiore a un semplice bite piatto stampella usato 3 mesi. E il rischio è che con i bite di riposizionamento poi si debba lavorare sui denti a causa degli effetti iatrogeni del bite di riposizionamento, ok? Quindi il bite è una stampella di separazione e l'effetto di separazione dei denti con cambio del carico articolare e di lavoro muscolare lo fanno tutti i bite. Quindi più neutro si usa e meglio è, perché il paziente può disabituarsi alla nostra stampella con facilità. Quindi tradotto, c'è un unico tipo di bite, o ci dovrebbe essere un unico tipo di bite. Cosa ci può estradare verso una diagnosi di dolore nociplastico? Solo la durata del dolore? Bella domanda. Diciamo che la durata, ma più che altro la persistenza, sicuramente sono il criterio forse fondamentale, però di base il dolore nociplastico è un dolore mantenuto centralmente e parte con molta più facilità da condizioni che hanno una componente neuropatica, cioè un sistema di trasmissione del dolore che non è perfettamente funzionante, quali quello che vediamo nei pazienti che hanno delle nevralgie strane, cioè o comunque dei dolori che non sono esacerbati dalla funzione. Cioè noi stiamo a questionare sui bite, ma la grande maggioranza dei pazienti che hanno un dolore al volto vero, vero intendo che soffrono, cioè non sono persone che hanno un dolorino all'ATM che passa con facilità, ma sono persone che magari hanno sensazioni di gengive che bruciano, hanno sensazioni di aghetti sottocutanei, hanno sensazione di avere ancora un dente dopo che è stato estratto. Ok, queste condizioni, che sono chiaramente neuropatiche e si diagnosticano in anamnesi, se non vengono diagnosticate per tempo, possono essere il principale fattore predisponente per la nociplasticità, la trasformazione del dolore. C'è una relazione tra laterodeviazione della mandibola sul lato destro, perdita di contatti sul lato sinistro e dolori a catena su tutto il lato destro, a partire dalla mandibola per passare alla spalla, schiena e ginocchio? Posso dire che non ho capito il senso della domanda, probabilmente il collega ha in testa qualcosa, ma
La lateroderivazione della mandibola cosa significa? Non è una diagnosi, cioè asimmetria statica, i denti non toccano perché c'è un'infiammazione nel condilo controlaterale e quindi questo fa spessore, o non toccano perché non toccano per vie naturali. E cosa dovrebbe centrarci questo con i dolori al resto del corpo? Faccio molta fatica a incastonare questo tipo di informazioni in una pratica clinica concreta che poi abbia delle evidenze. Cioè io comincerei a utilizzare dei termini concreti e condivisi. Sì, c'è un'altra parte, gliela dico: ho fatto varie visite e trattamenti da medici di diverse branche della medicina, finora non ho trovato soluzione, se non che possa esserci una relazione con un problema di bocca. In tal caso come dovrei muovermi? Quindi Andare da un esperto in dolore orofacciale che valuti il problema della bocca. Però io lavoro da 25 anni, ho visto credo ormai quasi 15.000 pazienti da tutto il mondo insieme a equip di colleghi spesso anche molto più qualificati di me, e un paziente che abbia concretamente risolto un mal di schiena o un male alla spalla grazie a 3 compositi messi sul lato dove i denti non toccavano, devo ancora vederlo. In quali circostanze è opportuno prescrivere al paziente farmaci miorilassanti? In quale dosaggio e per quanti giorni? Grazie. Bella domanda. Allora, non prescrivo più farmaci miorilassanti, non voglio dirvelo in altro modo, nel senso che i farmaci miorilassanti puri, per avere efficacia nella gestione del dolore dei nostri pazienti, che poi fondamentalmente sono pazienti normalissimi, cioè siamo noi che serriamo e a un certo punto abbiamo il sistema che va un attimino in tilt. Dicevo, per avere efficacia dovrebbero essere prescritti a dosaggi molto alti che danno effetti collaterali, ok? Quindi nel paziente temporomandibolare è vero, la terapia farmacologica è rarissimamente necessaria e quel rarissimamente riguarda magari alcuni casi di pazienti in LOC ai quali magari a seguito di artrocentesi si danno 5 goccine di benzodiazepina per una settimana per favorire il rilassamento muscolare, ok? Voi tenete presente che se parliamo ad esempio di protocolli, il protocollo dell'American Academy of Orofacial Pain, quando si chiede ai ragazzi di studiare per la specialità in orofacial pain negli Stati Uniti, nel caso di LOC è cortisone, quindi Medrol, e diazepam per 7-10 giorni e le bocche si riaprono, ok? Qual è il ruolo del monitoraggio del sistema di Abruzzo nel coinvolgimento del paziente della sua problematica? Questa è una domanda interessante alla quale penso di poter rispondere per esperienza personale sia clinica che di ricerca. Allora, il monitoraggio in generale è una cosa utilissima. Io credo che dobbiamo ancora finalizzare un attimo alcuni aspetti di ricerca per poter dire ai clinici guarda che monitorando potresti intercettare il paziente sulla base di questo o quest'altro criterio, perché a mio parere la correlazione con il dolore va un attimino ancora chiarita. Vedo invece il monitoraggio ultra utile per intercettare un fattore di rischio fondamentale in protesi. Ok, cioè io non riesco a concepire un impianto protesista di alto livello che mette tanti impianti, fa tante corone, che non si doti di un sistema di monitoraggio del bruxismo, che è uno dei principali fattori di rischio per le nostre sovrastrutture. Che cosa intende nello specifico per counseling, oltre a far scaricare la sua app? Beh, allora, intanto non è la mia app, perché questa è una domanda sinceramente non posta in maniera corretta. È semplicemente
un'app disponibile sul mercato alla quale io ho avuto fortuna di fare affidamento sin dall'inizio con il nostro gruppo di ricerca e un sacco di amici internazionali, anche perché è l'unica disponibile, quindi non è che si facciano pubblicità. Il counseling è l'ascolto attivo del paziente, cioè quanto tempo noi dedichiamo a spiegare al paziente perché clicca la mandibola, quali sono le origini del dolore, la necessità di rilassare i muscoli, alcuni piccoli consigli comportamentali banali, tipo hai dolore a sinistra, mangia cibi morbidi dal lato sinistro e vedrai che avrai meno dolore rispetto a sgranocchiare dei grissini o qualcos'altro dal lato destro, perché il carico si trasferisce in maniera controlaterale. Quindi la fisioterapia stessa per certi versi è un counseling, nel senso che c'è un costante rinforzo motivazionale, e quindi insegnare qualche esercizio di autorilassamento, suggerire al paziente come scaricare la tensione. Insomma, questi sono aspetti poi pratici che andrebbero visti alla poltrona. In casi di dolore cronico da artrosi, la ozonoterapia può aiutare? Bella domanda. Devo dire la verità che in questo caso non ho esperienza diretta, ok? E non sono neanche a conoscenza nello specifico dell'ATM di studi, intendo, di alto livello, quindi magari c'è da aspettare ancora un pochino. Sicuramente in altri ambiti ortopedici e neurologici ci sono dei risultati potenzialmente promettenti, quindi qualcosa magari in futuro di più chiaro potremo dire. Come valuta i trattamenti osteopatici dell'ATM? Avrei una controdomanda: cos'è l'osteopatia? Aspettiamo la No, controrisposta. si può scherzare, Sami, ma il concetto di fondo è che non credo ci sia necessità di etichettare, no, come se ognuno dovesse poi difendere la propria corporazione. Allora, la base di ragionamento è che il titolo di osteopata ad oggi non è un titolo licenziato dalle università italiane, ok? Poi si vedrà, e sappiamo tutti che ci sono tanti bei ragionamenti in corso. Quindi estenderei la domanda a utilizzo di manipolazioni, di esercizi fisioterapici, eccetera, eccetera. E ho già detto che sono molto utili, cioè tutto ciò che di blando aiuta a sciogliere la muscolatura e insegna al paziente esercizi domiciliari per appunto autogestire il rilassamento muscolare va benissimo. Tutto ciò che è di cruento per ricatturare il menisco articolare, muovere la mandibola, riposizionarla, farla aprire, bla bla bla, non è consigliabile. Quanto hanno influito sul suo orientamento professionale le teorie del professor Sandro Palla sulla disgiunzione tra patologie ATM e occlusione? Allora, Sandro è un punto di riferimento, il professor Palla, per molti di noi. Io devo dire la verità che non sono stato un suo allievo diretto, ma ovviamente è una delle figure professionali che più stimo al mondo, e con le quali ovviamente per 1000 motivi professionali, di ricerca, di attività congressuale ho avuto interazione. Estenderei la domanda al fatto che non è lui che ha generato teorie sulla disgiunzione tra problematiche ATM e occlusione, cioè ci sono montagne di letteratura scientifica, nel senso, se volete andarvi a trovare un riferimento, che è quello che potrei considerare il mio mentore, se qualcuno magari avesse voglia di sentirselo dire, andate a leggere cosa scriveva Chuck Green negli anni 70, ok? E dopo si è semplicemente accumulata letteratura, e il professor Palla è stato sicuramente un pioniere tra quelli che poi in Europa hanno portato a loro volta un certo tipo di messaggio che a mio parere è fondamentale per tutela dei pazienti. Grazie.
Prossima domanda. Quale terapia consiglia in caso di esacerbazione del DTM dopo traumi al volto, all'ATM, come accade in caso di incidenti stradali? Beh, allora, la terapia non può prescindere da una diagnosi, anche perché se si tratta del dolorino che può insorgere a seguito di colpo di frusta, molto spesso davvero è sufficiente qualche giorno di antinfiammatorio, ok? Quindi andrebbe un attimino contestualizzata da caso a caso. Sicuramente, poiché a seguito di incidenti stradali può capitare, no, di avere rigidità muscolare, nucale, cervicale, e quindi conseguentemente anche muscoli del volto, l'ausilio fisioterapico è fortemente raccomandato. Sedute di neuromodulazione possono aiutare il paziente nociplastico? Sì, diciamo che il paziente nociplastico è chiaramente forse la peggior sfida, ok? O perlomeno la sfida più difficile che ci troviamo ad affrontare. Io partirei sempre da un tentativo di fare una diagnosi differenziale e, se mi permettete, anche da un ragionamento a monte, che è quello di non idealizzare la figura del neurologo. Cioè, molto spesso capita di vedere magari anche tentativi di terapie neurologiche un po' così, che magari cozzano con l'ipotesi diagnostica che voi da esperti in dolore orofaciale siete in grado di fare. Molto spesso vediamo pazienti che hanno lo stesso regime terapeutico da anni, perché qualcuno ha prescritto questo o quest'altro farmaco, quindi io ricondurrei tutto a una diagnosi, cercando poi di approfondire le nostre competenze, insomma. L'anamnesi è la parte più importante, ma come possiamo imparare ad ascoltare i pazienti? Cioè, come possiamo guidare i pazienti a raccontarci le cose salienti? Nessuno lo insegna e lo si impara parzialmente solo col tempo e con l'esperienza, ma come possiamo fare per migliorare? Qua è un assist incredibile. Ci sono i corsi pratici dell'Orofacial Pain Academy, cioè soltanto vedendo chi interagisce col paziente in un certo modo si può provare a capire come migliorare. Io penso che di base si debba avere, e perdonatemi se lo dico, un certo tipo di sensibilità e di tatto di fondo, no? Doti sulle quali poi si può lavorare anche appassionandosi. Cioè, questi sono pazienti che ti danno una soddisfazione incredibile, capito? Cioè, ti senti medico. E la cosa più bella che io posso dire, lo dico agli allievi, lo dico ai colleghi giovani, è che frequentando questa materia, questa branca, ho incontrato professionisti che sono di altissimo livello. Parlo di quelli che sono stati i miei mentori, ma anche di colleghi attuali, che poi, quando sono andato a conoscerli, si sono rivelati persone di altissimo profilo, capito? Cioè, per appassionarti alla cura della persona, a mio parere, devi essere tu in primis un certo tipo di persona, e quindi forse anche questo allontana un pochino il mondo del dolore orofacciale dal meccanicismo puro dell'odontoiatra, che a volte gioca a fare a gara a chi fa l'attacco più bella, a chi fa, capito? Quindi aspetti un po' tecnici che si allontanano dalla cura della persona a 360 gradi. Grazie. Quindi, comunque, sintetizzando, ci vuole pratica con esperti. Non si può imparare su Facebook. Come spieghiamo al paziente che il bite è una stampella se dopo qualche mese che lo porta noi vediamo miglioramenti clinici, ma lui non vuole più toglierlo perché ci riferisce di stare bene con il dispositivo? Beh, questa è una cosa che capita, ed è capitata anche a me, a noi, a tutto il nostro gruppo di lavoro, non lo nego. Di solito andrebbe prevenuta. Allora, partiamo dal presupposto: se succede non c'è nulla di male in assoluto, ok? Però quello che poi potrebbe accadere è che il nostro paziente, che è arrivato a stare bene con il bite,
e non lo vuole rimuovere perché appunto ha paura e ha una sorta di dipendenza psicologica dal bite, siccome il bite non ti fa smettere di serrare, il nostro paziente, dicevo, può capitare che possa risviluppare sintomi a distanza, e a quel punto ha già il bite, ok? Questo è il messaggio fondamentale che andrebbe spiegato all'inizio, quindi prevenire in sede di consenso informato, di informativa, di consegna del bite è sempre utile. Noi scriviamo sulla certificazione alla fine della prima visita, in caso qualora si consigli il bite, si consiglia di indossare un presidio a mo' di stampella per un periodo di circa 3 mesi. Grazie. Prossima domanda. Sempre più di frequente i pazienti, tra parentesi donne, ci arrivano con diagnosi di fibromialgia. Ciò può costituire un plus per direzionare la nostra terapia. Sì, allora è vera la prima parte della domanda. Le patologie reumatiche sono in aumento diagnostico, quindi non so se questo vuol dire che siano in reale aumento o se c'è magari un abbassamento della soglia per diagnosticarle. Resta il fatto che la seconda parte della domanda non la comprendo in pieno, quindi provo a interpretarla, nel senso che le pazienti fibromialgiche o comunque tutti i soggetti affetti da artrite reumatoide, capito, da altre condizioni reumatologiche, hanno una patologia sottominante che è quella che poi spesso spiega i sintomi. Noi riconosciamo la differenza tra, ad esempio, dolore di nostra pertinenza e dolore fibromialgico, perché il dolore fibromialgico non è necessariamente esacerbato dalla funzione, ad esempio, quindi entrambi hanno positività alla palpazione, ma i pazienti fibromialgici hanno dolore sempre, gli altri hanno dolore soprattutto quando funzionano. Quindi bisogna capire se nei pazienti fibromialgici o in generale reumatici la sintomatologia temporomandibolare o al volto che noi stiamo intercettando è parte del quadro reumatico o è una esacerbazione locale temporanea legata o slegata dalla sintomatologia sistemica. Quindi è una bella sfida diagnostica e spesso insomma si deve fare in team, ecco, questo lo do per scontato. Grazie. Prossima domanda. Quanto è importante il fattore psicologico e dello stress sulla sintomatologia? Nel caso richiede mai un supporto con psicoterapia? Allora, bellissima domanda, e avete, penso, già un po' modo di intuire la risposta, cioè il fattore psicologico è preponderante, ma non perché i pazienti si inventino i sintomi o perché siano pazzi e abbiano bisogno di andare dagli psichiatri. Semplicemente i muscoli del volto sono un organo bersaglio delle emozioni. Se io ho dei pensieri stanotte non contraggo il polpaccio, scarico la tensione sui masseteri, sui muscoli della mimica, ok? E quindi più che lo stress, io direi la nostra capacità di far fronte allo stress sono fattori fondamentali da tenere in considerazione. Nello STAB, che sta per Standardized Tool for the Assessment of Bruxism, cioè lo strumento diagnostico che abbiamo proposto per il bruxismo l'anno scorso a livello internazionale, c'è tutta una parte di indagine dei fattori di rischio e c'è un questionario validato sulla capacità fondamentalmente di stress coping in inglese, che significa di resilienza allo stress, cioè di capacità di fronteggiare lo stress. Premesso questo, raramente, molto più raramente rispetto a quanto si possa pensare sulla base di quello che dico, mi avvalgo di ausilio psicoterapeutico per un motivo molto semplice, che i nostri pazienti molto spesso hanno davvero semplicemente bisogno di qualche consiglio comportamentale che possiamo dare alla poltrona, e quando invece ci sono dei sintomi un pochino più eclatanti che rientrano nel mondo del dolore orofacciale più complesso, è difficile che la psicoterapia da sola sia di ausilio, quindi lì magari serve un approccio più
neurologico, nel quale poi la psicoterapia fa da supporto. Però per la temporomandibolare semplice, raro che ci sia bisogno. Ci sono pazienti che già vanno dallo psicologo e poi vengono anche da noi, questo è un altro discorso. Lei dice che solo le placche di svincolo sono le uniche utili per tutte le problematiche articolari e la letteratura lo conferma, ma si riferisce a linee guida specifiche? Perché in letteratura molti autori, anche di rilievo internazionale, non sostengono questa teoria. Che io sappia, ad oggi non ci sono linee guida, anzi il Ministero della Salute dice che non esiste un bite specifico, ma va scelto in base alla patologia del paziente. Allora, le linee guida del Ministero della Salute le ho scritte io, tra gli autori, insieme a tanti altri colleghi, tra cui il compianto professor Guido Maccaluso, quindi so cosa c'è scritto. Vi posso forse confidenzialmente dire che la versione finale è stata un attimino edulcorata, ok? Io non ho parlato di placche di svincolo perché non ho mai ben capito con questo termine placche di svincolo, sembra che sia un cestino dove poi ognuno usa la sua e la disegna come caspita vuole. Il bite è una stampella provvisoria, non ho detto che ce n'è una sola, ce ne sono migliaia. Ho detto che nel momento in cui capiamo il concetto che il bite funziona perché semplicemente cambia provvisoriamente i carichi muscolo-scheletrici, a quel punto il bite deve essere più semplice possibile. È chiaro che poi ognuno vorrà usare il suo, questo vogliono dire le linee guida ministeriali, però di base il bite deve essere più semplice possibile. A chi dice che non esistono documenti di riferimento, dico che forse si è collegato tardi perché avete là il QR code per scaricare le linee guida scientifiche della International Association for Dental Research, quindi il massimo ente internazionale dei dentisti, che nel 2024 ha ripreso degli statement fatti nel 2010 e nel 2015, quindi già esistenti, trasformando quegli statement in punti chiave semplici dove si dice che i bite sono ausili provvisori. Quindi basta caricare il QR code e quello è un riferimento. Prossima domanda. Da paziente vorrei sapere gentilmente che differenza c'è tra una neuropatia trigeminale post-traumatica e nevralgia del trigemino atipica. La ringrazio. Ok, bravissima, bello poter rispondere ai pazienti. Allora, la nevralgia trigeminale è una nevralgia che di base nelle condizioni classiche riconosce in molti casi una eziologia legata alla compressione del nervo trigemino da parte dell'arteria cerebellare superiore. Ma al di là di questo molto spesso dà dei sintomi ben specifici che sono delle stilettate, degli shock elettrici di intensità devastante per i poveri pazienti. Chiunque di voi abbia avuto a che fare sa a cosa mi riferisco, che però spesso, per fortuna, soprattutto nella fase iniziale, durano qualche secondo e poi sono intervallati da periodi di assenza sintomatologica. La nevralgia trigeminale atipica non risponde in pieno a questi requisiti, nel senso che per 1000 motivi, uno dei quali può essere magari la cronicità dei sintomi, si hanno delle caratteristiche diverse, cioè in termini o di localizzazione del dolore, che magari non è specificatamente a una o più delle branche trigeminali, o per magari la presenza di un dolore anche nei periodi di remittenza tra un picco elettrico e l'altro. Il dolore invece trigeminale post-traumatico è un dolore da deafferentazione fondamentalmente, che può accadere in seguito a traumi importanti, anche iatrogeni, no? Lesione del nervo alveolare inferiore durante chirurgia sulla mandibola, traumi stradali, ma anche a volte a seguito di traumi minimi e spesso misconosciuti, quali ad esempio una devitalizzazione, per parlare con termini che i pazienti conoscono, capito? Si strappa il nervetto del dente e a volte quello, a seguito della cicatrice che si forma a livello dell'emergenza
del nervo dal forame radicolare, si forma una cicatrice chiamata neuroma, che a volte dà degli stimoli elettrici che sono più in forma di formicolio, di aghetti sottocutanei, quindi hanno dei sintomi e soprattutto una cura completamente differenti rispetto alla nevralgia trigeminale. Spero di aver risposto in maniera esaustiva, i pazienti lo meritano sempre. Grazie. Prossima domanda. Cosa ne pensi del biofeedback cognitivo-comportamentale nella wake bruxism? Penso che sia fondamentale. Ci sono poi tantissime possibili strategie di biofeedback. Una appunto è quella che richiama le notifiche del telefonino, altre possono avere una volta c'erano addirittura degli elettrodi, no, che ti mandavano dei segnali che stavi serrando i muscoli oltre una certa soglia. Ci sono orologini da polso che magari attraverso la misurazione di parametri ti danno dei segnali. Insomma, assolutamente ci sono tecniche che si apprendono attraverso chiacchierata con psicoterapeuta, quindi assolutamente sì. Cosa ne pensa del trattamento mediante dispositivo Terabyte per la detensione progressiva dei muscoli masseteri in caso di trisma? Generalmente si utilizza per pazienti oncologici operati al cavorale e dopo radioterapia adiuvante? Terza domanda. Potrebbero essere utili anche per pazienti con serramento diurno per disincentivare questo comportamento disfunzionale? Ma allora, il dispositivo è intelligente, cioè io però lo userei secondo le indicazioni di cui abbiamo parlato in questa serata, cioè pensare di dire al paziente: guarda, ti do questo, fai la molla e vedrai che passa tutto, a mio parere è un pochino riduttivo, quindi va al di là di nomi commerciali che non mi piace mai fare. Cioè il concetto di fondo è: perché ti sto dicendo quello? Se capisci cosa devi fare, magari non hai neanche bisogno del device. Se hai bisogno a tutti i costi del device e della ricettina, fallo 3 minuti 5 volte al giorno, bla bla bla, probabilmente non sono riuscito a spiegarti a fondo come mai devi fare un certo tipo di autofisioterapia. Ok? Grazie. Prossima domanda. Le conoscenze più recenti sui meccanismi d'azione della tossina botulinica aprono nuovi scenari sul suo utilizzo. Mi pare di aver capito che in caso di dolore orofacciale si possa sfruttare alle volte l'azione della tossina inibente la trasmissione della sensazione di dolore. Cosa ci può dire a tal proposito? La tossina botulinica è farmacologicamente un mio rilassante, certo, perché blocca la trasmissione dell'acetilcolina legandosi ai recettori colinergici, quindi a livello della sinapsi neuromuscolare c'è un blocco farmacologico, certo. L'effetto di rilassamento muscolare non è l'unico. Sono stati negli ultimi anni evidenziati anche effetti soprattutto sulla infiammazione cosiddetta neurogenica, quindi anche sul rilascio di altri mediatori. Io dovessi dire, vedo la tossina botulinica molto promettente. Ad esempio, ricordatevi sempre che è un'indicazione off-label, quindi non siamo autorizzati dall'Agenzia Italiana Europea del Farmaco a farlo, ok? Però ci sono molte evidenze sul fatto che la tossina abbia un ottimo ruolo profilattico, ad esempio su certe forme di cefalea tensiva, ok? Quindi probabilmente, e anche di emicrania, quindi probabilmente si va un pochino oltre, capito, il semplice effetto di dire blocco la sinapsi, la trasmissione a livello della sinapsi neuromuscolare. È corretto dire che un bite, nella peggiore delle ipotesi, comunque non porta danno? Il concetto un bite non si nega a nessuno perché non provoca danno, è corretto? No. Io ebbi l'opportunità qualche anno fa a un congresso di protesi molto importante, quello che all'epoca era il maggiore in Italia, di andare sul palco con una relazione molto provocatoria dal titolo "Un bite non si nega a nessuno?" Punto interrogativo.
proprio perché spesso il bite è una moda. A volte, da quello che riferiscono alcuni pazienti, sembra che il bite sia una tassa di accesso alle cure, a volte addirittura odontoiatriche, neanche ignatologiche. Quando dico ignatologiche io uso sempre le virgolette perché è un termine che di fatto non esiste, ok? E il bite è potenzialmente associato a effetti collaterali, perché anche il bite neutro, quindi piatto, ok, con contatti controllati, in realtà può generare per assurdo una sorta di addiction, no? di addizione psicologica. Okay? Se poi il bite addirittura non è ben eseguito, quindi non ha controllo dei contatti, i denti all'interno del bite non sono ben contenuti, cosa che ad esempio nei bite morbidi è lo standard, cioè non c'è controllo né occlusale né intrabite, o se addirittura il bite è costruito con rampe, svincoli, parabole, come a volte si vede, con l'idea di far qualcosa alla mandibola, il bite altro che se genera effetti collaterali non intendo a livello necessariamente sintomatologico, intendo proprio a livello dento-ortopedico, cioè i pazienti poi sono costretti a lavorare per correggere la dentatura, e questo non dovrebbe accadere, cioè non è lo scopo della terapia ignatologica. I bruxismi sono manifestazioni possibili di problematiche centrali e non periferiche. In altre parole, non originano da problemi occlusali. Per quale motivo, in caso di paziente bruxista, spesso siamo portati a concentrare la nostra attenzione sull'occlusione? È possibile che questo sia figlio di un'abitudine a ragionare in maniera sbagliata, perché ci hanno insegnato così? Beh, direi assolutamente sì, Sami, nel senso che io a volte penso ai nostri studenti al corso di laurea, no? Cioè, se penso a me, io ho 60 ore di insegnamento, ad esempio, di fisiologia al secondo anno a Siena. Abbiamo un corso in dentistry, quindi in lingua inglese, particolare, diverso rispetto agli altri programmi ministeriali. Però poi comunque, e questo è fantastico per i nostri studenti, e ogni docente del nostro team prova a dare informazioni mediche, però cioè, comunque la rigiriamo, l'odontoiatra vede denti dalla mattina alla sera, cioè da metà del terzo anno in poi non si fa altro che vedere denti, parlare di denti, e quello che viene studiato di medicina interna, di fisiologia, di patologia generale viene completamente dimenticato. Quindi no, la visione datemi un dente e vi sposterò il mondo purtroppo è ancora lì. Io ricordo che quando studiavo si pensava non solo che il bruxismo originasse dalle interferenze dentali, ma addirittura anche quando vedevi questi pazienti con dentatura completamente abrasa e tu chiedevi scusi professore dell'epoca o relatore a un congresso, ma dove sono qui le interferenze? Perché il paziente continua a bruxare? Ti veniva risposto a mo' di oracolo, no, ma il cervello ricorda alla memoria delle interferenze, quindi continua a bruxare per 30 anni. A me sembra che quell'epoca lì debba un attimino essere messa in cascina, e oggi ci sono evidenze sul fatto che il bruxismo, in quanto definito come attività muscolare, ha inevitabilmente diversi tipi di attività muscolare con diversi tipi di eziologia, diverse conseguenze, nessuna delle quali chiama in causa i denti come diciamo fattore scatenante. I denti semmai sono le vittime di alcune forme di bruxismo. Vorrei tornare sulle indicazioni chirurgiche. Forse ho capito male. Prima parlava delle indicazioni chirurgiche di specifiche patologie, dicendo che nella dislocazione del disco irreversibile non va fatta chirurgia articolare, ma artrocentesi e non riposizionamento del disco. In realtà l'artroscopia e l'artroplastica sono la terapia d'elezione quando a seguito di terapie conservative o artrocentesi non si riescono a gestire i sintomi. Concorda? No. Nel senso che la dislocazione del disco non è il motivo per cui i pazienti hanno dolore.
non è la causa della limitazione funzionale nella stragrande maggioranza dei casi. Quindi l'artroplastica si può eseguire nei casi in cui il disco frammentato, piegato su se stesso, ostacola i movimenti, ok? In quel caso si rimuove e quindi non è certo possibile ricatturarlo, ok? Però di base il disco è un po' come per l'occlusione, cioè è un segno che qualcosa sta succedendo a livello articolare, ok? Non è una causa del dolore, quindi anche qui stiamo un attimino invertendo la causa con l'effetto, e di nuovo anche qui bisognerebbe fare riferimento alle linee guida anche ad esempio dell'American Academy of Oral and Maxillofacial Surgery. Okay. Le ATM sono articolazioni uniche nel nostro organismo, così come sono uniche anche tutte le altre. E come tutte le articolazioni, anche le ATM possono andare incontro a problematiche di vario genere. Per quale motivo noi odontoiatri siamo portati a praticare terapie alternative a quelle che si applicano in genere in ortopedia? Questa è una domanda fantastica, però non andrebbe posta a me, andrebbe posta a chi adotta quelle terapie alternative, capito? Nel senso, cioè, io faccio un ragionamento molto semplice, che è quello che cerchiamo di condividere con tutti i nostri studenti. Se io domani mattina mi svegliassi e avessi bisogno di una valutazione diagnostica per il mio ginocchio, intanto il bravo ortopedico ti fa una diagnosi anamnestica. Ha bisogno di 2 manovre cliniche, non di 50 minuti di visita per capire di cosa si tratta, e poi eventualmente, come si diceva prima, fa un approfondimento via imaging, e poi dopo mi instrada verso terapie conservative o chirurgiche in alcune minoranze di casi, che comunque anche lì non sono mai incentrate sul riposizionamento del menisco. Non è che si debba inventare chissà che cosa, cioè l'ATM è un'altra articolazione, quindi le terapie sono o conservative o chirurgiche nei casi estremi di cui abbiamo parlato prima. Cioè nessuno mi riposiziona la rotula perché mi schiocca il ginocchio, ragazzi.